tanti ritornelli. Buongiorno, ciao, buonasera amici, e buona Pasquetta buon a tutti. Lunedì dell'angelo. Lunedì dell'angelo, detta anche Pasquetta. Certo, e quindi allora auguri a tutti gli angelo, Angela all'ascolto. Esatto, esatto. Ce ne abbiamo tanti di Angela e di angeli amici. E allora, oggi è veramente una serata speciale, un giorno speciale, proprio per questi appunto angeli del cielo e angeli sulla terra. Ma è anche una giornata speciale perché se fa la gita fuori porta... Il picnic. Che bello però, come dicono a Livorno, non dicono mica il picnic, dicono il picnic. Ecco, anche a Roma così, però, anche a Roma un no, po'. A Roma no? Dica il picnic. Ma a Roma vanno nei castelli. La merenda. A Livorno vanno sul mare. Certo. Quindi, tanto per cominciare, sono più grandi livornesi dei romani. Ma sai che io invece fare il picnic proprio sull'erba così? Ti piace? No. Non tanto. Ma insomma, tipo la casa nella prateria, insomma, è una cosa bella, mi piace. La serie preferita di Luciano Nelli adesso sta diventando un'ossessione. Ultimamente mi sono appassionato, realmente, mi sono appassionato alla casa nella prateria, che è tutta roba che si guardava, la guardavo addirittura 50 anni fa, 40 anni fa, e mi piaceva, però dicevo, boh, com'è noiosa. Invece adesso mi piace. Ecco. Adesso, anche piena di sentimento, piena di cose. Vabbè, commovente, commovente. Oggi è Pasquetta. E allora come si festeggia la Pasquetta? Con un brano di Luciano Nelli che si intitola È ancora l'alba. Accidenti. Canti un po' troppo poco, così ci è stato detto. È vero, ma purtroppo io ho scritto 1000 canzoni, come faccio a cantarle tutte? Adesso ne scrivi anche una sulla Pasqua. Mi ci vorrebbe un anno nel solito locale, allora le faccio tutte. L'ascoltiamo allora? L'ascoltiamo e la balliamo anche perché è un bel terzino. Dedicatissima e ancora l'alba. Quando al mattino il risveglio era dolce insieme a te, tu ti infilavi nel letto. Ai campi correvi e la primavera arrivava con te. E ancora l'alba e tu non puoi lasciarmi qui da solo al mondo. Io da solo anche questa potesse far di più, se una canzone cambiasse la storia e non mi lasciassi più, 100 ne scriverei, 100 ne canterei, tutte a te dedicate per farti restare qui con me. Quanto ti amo
Joe Boss dediche, vediamo un po' chi ci scrive per oggi in questo giorno speciale di Pasquetta. Ci arriva un bel WhatsApp da Graziano di Sarzana. Sarzana, oui, Graziano. Buonasera, mi chiamo Graziano e vivo a Sarzana. Sono da sempre un grande sognatore. Ho molto viaggiato, da sempre, ma in questi ultimi anni non l'ho fatto e mi manca assai. Vorrei ascoltare la canzone di Francesca Mezzadri, La valigia dei sogni. Ce l'avete? Grazie infinite a voi due. Graziano, vi seguo su Telecupole. Grazie, grazie Graziano. Bene, grazie, La valigia Graziano. Dei sogni. Però per precisare diciamo che La valigia dei sogni è eseguita da Francesca Mezzadri, Maria Grazia Pasi, Elena Aloisi e Lornella Nicolini. Alla grande. Belle canzoni, belle interpreti. Dai che prepari la valigia e riparti. Alla grande, anzi, vai, quando Graziano. Parti vienici a trovare, che poi tanto non è che devi andare tanto lontano. Ok, e allora andiamo con Jukebox dediche. Non sai dove porterà la vita, ma sai, ci sarà una via di uscita. Dovrai allontanare i dispiaceri, saprai fare meglio e più di ieri. Non c'è nulla che possa poi fermare il desiderio di cambiare quel tran tran che non va. Ma c'è la voglia viva di cercare, con la speranza di trovare una nuova realtà. Una valigia piena di sogni. Avrai più di un mondo tra le dita. Dovrai ripartire dai ricordi. Vivrai come una favola i tuoi giorni. Basta volerlo solo accontentare il cuore che vuole volare per arrivare fino là. Ogni pensiero poi si muove per camminare sulle strade di una nuova realtà. Una valigia piena di sogni. Questa è una canzone veramente molto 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 bella, sì. Scritta da un grande autore. Pensate che questo grande autore, che si chiama Corrado Castellari, che purtroppo non è più con noi, ha scritto
quasi tutte le sigle di tantissimi cartoni animati su Mediaset, sì. cioè veramente un grande autore, e io ho avuto la fortuna di scrivere insieme a lui 4-5 canzoni, ma questa invece ce la canta e se l'è scritta tutta da sola, e nel Lunedì dell'Angelo Corrado Castellari ci canta Angeli. Angeli, tu non guardarmi ironica, ci credi o no, esistono, sono qui, lo sai, fra noi. Angeli hanno il volto della gente, tu gli parli ma non sai riconoscerli, non puoi. Angeli sono presenze accanto a te e che vegliano su te. A volte partono ma poi ritornano, non ci abbandonano perché ci amano. Oh angeli, ero a terra e ora volo, e io lo so chi è stato, sai, che mi ha tolto dai miei guai. Gli angeli, ascoltami quel che non ti ho detto mai. Angeli hanno il volto della gente, tu gli parli ma non sai riconoscerli, non puoi. Angeli in un mondo indifferente son presenze accanto a te e che vegliano su te. Bravo Corrado, sei Bravo. Indimenticabile, le con tue canzoni resteranno con noi per sempre. Con e il adesso... suo mitico cappello, perché così era. Quando fuori... facevamo una festa, io mi ricordo sempre a Cava Manara, provincia di Pavia, che non era lontano da casa sua, ci veniva sempre a trovare e io gli facevo cantare anche sempre una canzoncina. Lui non voleva, ma io insistevo al punto che doveva venire per forza. Ma il bello dei grandi è che sono sul palco come fuori dal palco, e quindi lui era proprio così. Arrivano i Miro, e anche loro sono dalle parti di Sarzana, da qui, o comunque... Massa, Carrara, insomma, e quindi anche loro sono da quelle parti, allora ci fanno ascoltare Ogni cosa intorno a me. Vai Miro. Non ho capito mai cos'eri tu per me, e ti ho buttata via come un oggetto che ingombra ormai perché non si usa più. Non ho capito mai cos'ero io per te,
forse sì, ma non andava bene a me. E ora ho lei e vorrei già fossi tu. Mentre il vento spettina le idee, non pensarti sai, racconterei a me stesso solo che bugie, ti giuro, e vedo solo te, tu sei ogni cosa intorno a me, ti bevo insieme al mio caffè, cerco sul metro chi ti assomiglia un po' e ormai, in ogni donna che non sei, io vedo gli occhi tuoi, tu sei ogni cosa intorno a me, e che ti amo che ne sai, se tu la mia città, prigione e libertà, e chissà se mai tu mi perdonerai, se mai tu mi perdonerai. Non ho capito mai cos'eri tu per me, non ho capito sai cos'ero io per te. E vorrei già fossi tu. Mentre il vento ormai mi soffia via, spero almeno che mi posi nel tuo cuore, poi dovunque sia davvero, e vedo solo te, tu sai che cosa è intorno a me, ti bevo insieme al mio caffè, sul metro con aria da Pierro, e ormai in ogni donna che non sei, io vedo gli occhi tuoi, tu sei ogni cosa intorno a me, e che ti amo che ne sai, sei tu la mia città, prigione e libertà, e chissà se mai tu mi perdonerai. E adesso arriva a casa Giannina, anche a Pasquetta cosa combineranno questi due ragazzacci a casa loro? Ma andiamo a vedere, introduciamoci a casa Giannina. Qui non va mai, come mai? Guarda che sarà successo qui. Prima andava, quando ci vuole non funziona mai questa qui. Gianni? Oh! Vieni un attimo, eh! Aspetta un attimo te, Nina. Se non vuoi stare al buio, vado a casino che c'è qui dentro. Due grandi, che devo dire, due carissimi amici, ma soprattutto due grandi, sì, grandi interpreti. Uno è un grande autore, l'altro è un interprete straordinaria, con tante cose che ha fatto con Paolo Limiti, Rai 1, sì, Rai 2, Rai, sì, 3, Rai 25, le ha fatte di tutti, Stefania, certo, brava, è veramente sì, brava e anche bella alla grande. Insieme a Gianni Dudi ci fanno ascoltare... Un mondo migliore, è quello che ci aspettiamo tutti.
tanto d'amore. Con te voglio contare le ore. Per me tu sei davvero speciale. Lo sai, non ti farei mai del male. Apri le braccia, poi fatti cullare. Con questo vi salutiamo. Ciao, il lunedì dell'Angelo se n'è andato, è volato così. Via. Ringraziamo veramente tutti i nostri artisti che ci deliziano con le loro musiche, le loro canzoni e la loro arte. Sì. Grazie a tutti di essere con noi e soprattutto grazie a voi di seguirci tutti i giorni. Alla grande. Ancora buon auguri. Lunedì dell'Angelo, stasera tutti a ballare perché ballando si vive meglio. Ciao, viva ritornelli. Quanti ritornelli